Dovremmo ricordarci ogni giorno di quanto sia bello poter svegliarci con la persona che scegliamo di scegliere poi ogni giorno. E finisamo qui riuniti per celebrare il matrimonio di Luca e Eleonora. E ti dico che per me sei un essere speciale ed io prometto che avrò pure di te. It's dirt will shine and linger and girls will come in festive clothes and the boys will wait a gaze in and birds will see. Vengono a dare i denti a scuadere, un posto nuovo, quanto è mai piaciuto, senza famiglia e senza amici, solo con me, ma soprattutto per me. La felicità nel matrimonio non è solo sposare la persona giusta, è essere la persona giusta.